Arriviamo la maglietta di ti fico Billy La gente che stappa poca cola e zero Ti fico Billy deve diventare anche un hashtag per Twitter Allora mi raccomando createla al primo scontatore che ha tempo Hashtag ti fico Billy Informati con sta curta Anzi scusate Billy con sta curta che la voglio scopare Billy se mi stai ascoltando ti faccio impazzire E se viene anche la Colombani Che sono ricchioro Belle ti mangio Non esageriamo Anzi ti bemo Non è un internazionale Se la te la ti immagini tu e Billy con sta cosa Allora io e lui con i piedi nella vasca Solo i piedi Sulla seggia Anche la vasca è alta Così ci accarezziamo, ci scapezzoliamo un po' Scapezzoliamo Con la punta del litino che gli faccio belle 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 Così ecco un buon lobo A lui ci viene duro subito No non credo Ma ecco il lobo io Sono visto il lobo lobo Quando cammino per stare Misto il lobo lobo Ti prego Pippo Perché non so Questa lobo lobo Che è immediatamente visto il lobo lobo Shaggy era Shaggy Shaggy sento questo lobo lobo Alta ore poi sono messo il lobo lobo Anche Anche Eh Listo a bombastico Erodi san bombastico L'almante fantastico Erova Elli te la dedico